Insulti sessisti anche pesanti su Facebook, la denuncia della candidata sindaco di Carbonera Federica Ortolan, non meritano risposte, dice la trentenne, solidarietà dagli avversari alle urne. Iniziato il processo a carico dell'ex parroco di Santa Giustina, Don Federico De Bianchi, accusato di aver molestato 4 giovani tra il 2009 e il 2010. La sua comunità ha sempre difeso il sacerdote, che tutti chiamavano prete social per i suoi messaggi su Facebook. Dobbiamo incontrare tutti i candidati alle comunali per confrontarci con loro sui temi chiave, l'iniziativa dei sindacati della Marca che promettono di testare la preparazione di chi si presenta a guidare i 56 comuni. La campagna elettorale ormai al rush finale, nella Marca oggi la leader di Fratelli d'Italia Giorgia Meloni, lapidaria sull'autonomia del Veneto. Mentre la Lega fa pressing sul ministro Toninelli a proposito della superstrada pedemontana, il governatore Zaia si dice pronto ad andare in procura contro chi calunnia la sua giunta sulla grande opera. Straordinaria scoperta all'archivio di Stato di Treviso, una stagista trova un documento del 1300 riguardante il grande esploratore veneziano. Progetto Scuole Sicure, stamane a Godega di Sant'Urbano, una esercitazione di protezione civile che ha coinvolto i ragazzi delle scuole medie. Telespettatori di Antena 3, buonasera, ben trovati, l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. In primo piano la politica, ma la politica con una denuncia che riguarda ancora una volta il web, in giorni in cui si discute proprio degli haters e degli insulti, ma anche delle fake news sul web. Ieri abbiamo raccontato dell'annuncio proprio a Treviso della candidata Dem alle europee Alessandra Moretti contro Salvini e Meloni per il caso della fake news delle tendine, cosiddette tendine al cimitero, e anche di una proposta di legge contro gli haters sul web. Ebbene, su un altro fronte, quello delle comunali, su un altro fronte anche politico, dal centro-sinistra al centro-destra, la denuncia di una candidata sindaco alle comunali del 26 maggio, nel caso specifico Federica Ortolan, che appunto si candida a sindaco per guidare Carbonera con il centrodestra, ed è una denuncia di insulti, di pesanti insulti sessisti proprio nei suoi confronti. Sentiamo. Non solo accuse di scarsa esperienza, ma veri e propri insulti e persino espliciti inviti di carattere sessuale, troppo per non denunciare quanto le stava accadendo. Mamma e moglie, laureata e libera professionista, la trentenne Federica Ortolan ha il torto, secondo gli haters del web, di aver deciso di candidarsi a sindaco di Carbonera. Alla sua prima esperienza in politica si aspettava di dover intraprendere una dura campagna elettorale, quello che invece non immaginava sono i numerosi insulti sessisti lasciati da alcuni ignoti nel suo profilo Facebook. Dei post che sono assolutamente vergognosi oggigiorno, che riguardano l'ambito familiare, riguardano la donna in generale, commenti sessisti del genere stai a casa, segui la tua famiglia, in politica le donne non capiscono niente. Federica Ortolan è la candidata donna a sindaco più giovane di Treviso ed ora si ritrova a combattere contro due stereotipi per chi ha deciso di offenderla in rete: essere donna ed avere un'età incompatibile con le responsabilità derivanti dal ricoprire il ruolo di primo cittadino. Ecco, tutti i discorsi che vanno a offendere il ruolo della donna nella società, che è vista in grado di accudire i figli, portare avanti una famiglia, andare a lavorare, ma non è vista in grado di sostenere il ruolo di primo cittadino, e questo francamente fa molto dispiacere e mi rattrista. Essere donna attrae affermazioni sessiste che testimoniano ancora l'arretratezza e la misoginia di una parte di popolazione maschile. Commenti di uomini che si nascondono dietro ad una tastiera che la candidata ha provveduto più volte alla rimozione. Non meritano risposta a questi commenti, li ho nascosti per dignità e per rispetto verso le altre donne che potevano anche loro venire offese da questi commenti negativi. La solidarietà non si è fatta attendere dalle tante donne di Carbonera. Ricevo quotidianamente segnalazioni di affetto da parte di donne del comune che finalmente si vedono rappresentate e sono orgogliose di avere un candidato donna. Solidarietà che è arrivata a stretto giro di posta anche dagli altri due candidati sindaco di Carbonera, gli avversari che in questo caso però appunto stigmatizzano questa situazione. Non tardano ad arrivare anche i messaggi di solidarietà degli altri due candidati a sindaco di Carbonera.
Quello che è accaduto a Federica Ortolan è una vergogna, ci riferisce il sindaco uscente Gabriele Mattiuzzo. Questi attacchi sessisti nei confronti anche della mia avversaria io non posso assolutamente accettarli, è una cosa vergognosa. Della stessa opinione anche Ruggero Bonaccina. Esprimo la massima solidarietà nei confronti della candidata e mi auguro che ciò non avvenga mai più. La campagna elettorale si deve fare nel pieno rispetto delle regole, senza offese nei confronti dei candidati, specie se di natura sessista, a donne che appartengono o vogliono fare parte del mondo della politica. Pieno appoggio e sostegno a queste donne che purtroppo subiscono queste violenze. Sono al loro fianco e ribadisco la mia contrarietà assoluta a questi attacchi. Ovviamente non condivido per nulla ciò che viene fatto nei riguardi dei candidati sindaci come offese, soprattutto nell'ambito poi sessista, perché ci sono ben 22 donne candidate nel nostro territorio e credo sia una risorsa importante da valorizzare. In futuro, ci dicono i candidati, sarebbe opportuno combattere ogni sorta di offesa sessista nella rete. È impensabile che sui social uno possa dire tutto quello che vuole. Questo è un problema che dovremmo porci anche per il futuro. Al via stamane il processo, siamo a Treviso, a carico di Don Federico De Bianchi, il 43enne ex parroco di Santa Giustina nel Vittoriese, finito a giudizio con l'accusa di violenza sessuale. Lo ricorderete, la notizia provocò scalpore nella zona dove per anni è stato parroco Don Federico De Bianchi, la comunità che l'ha sempre difeso, la comunità che l'ha sempre chiamato il sacerdote social per la sua passione per scrivere tanti messaggi, anche poesie su Facebook. Ebbene, secondo la procura, tra il 2009 e il 2010 il sacerdote avrebbe molestato 4 giovani, 2 di questi si sono costituiti parte civile al tempo dei fatti, tra i 18 e i 26 anni, tutti affetti da patologie psichiatriche, approfittando della loro situazione. Oggi 2 delle presunte vittime hanno anche testimoniato e il racconto di uno è apparso incerto, l'altro invece ha riferito in maniera molto nitida quello che gli sarebbe accaduto. Dunque al via oggi con le prime 2 testimonianze, lo dicevamo anche all'epoca, la diocesi, la curia difese il sacerdote aspettando appunto il giudizio della magistratura. Torniamo adesso a parlare della politica, ma della politica in senso stretto. La corsa alle comunali, sono 56 i comuni al voto il 26 maggio e altrettanti candidati sindaco, ma anche i candidati ovviamente ai consigli comunali. Ecco, i sindacati oggi annunciano un'iniziativa, quella di incontrare i candidati alla guida di questi 56 comuni anche per testare la loro preparazione. Ma abbiamo visto invece poca attenzione, se non il titolo, sui 3 temi che abbiamo messo noi al centro della discussione, che è sanità, assistenza, servizi pubblici locali, governance e spesa pubblica. Sanità, servizi, tasse. Temi cruciali sui quali i sindacati riuniti hanno deciso di chiamare a rapporto tutti i candidati sindaci di 56 comuni della Marca che il prossimo 26 maggio andranno alle urne. 10 in tutto gli incontri in programma. Abbiamo convocato attraverso delle assemblee pubbliche dove invitiamo tutti i cittadini, tutti i candidati sindaco per rispondere alle domande che sono all'interno delle nostre piattaforme sindacali che ogni anno andiamo a discutere con i comuni e intendiamo appunto anche ai nuovi che si candidano porre le stesse questioni. Si parte dalla sanità e i servizi per gli anziani. Partita regionale sì, ma sulla quale anche le conferenze dei sindaci possono e devono fare pressione. C'è una partita dove nei prossimi mesi si muoveranno parecchi milioni di euro e noi vorremmo che i sindaci e chi viene eletto negli consigli abbia la consapevolezza di fare il meglio con quei soldi per i loro cittadini. Tasse, pur rilevando sul lavoro e redditi un quadro in lieve miglioramento, CGIL, CISL e UIL chiedono ai sindaci di non aumentare le addizionali IRPEF e invitano le aziende partecipate, di cui i comuni sono soci, a fondersi nell'interesse di tutti. Messaggio chiaro rivolto per esempio a Contarina e Savno. Il sistema deve essere un sistema che ha una dimensione provinciale, che produca risorse per fare investimenti in innovazione, ma che consenta anche alle famiglie, ormai sono tante che hanno redditi bassi, di avere degli sconti sulle tariffe. Servizi migliori a costi più bassi. Come?
puntando alla fusione tra i comuni. La strada maestra è quella di fare le convenzioni, su questo percorso poi si può arrivare alla fusione, e questo tra l'altro è uno dei temi che manca nei programmi elettorali e che noi invece vorremmo. Richieste chiare e tangibili che fanno sembrare il confronto pubblico un vero e proprio esame, anche per testare la preparazione dei candidati. Se sanno cosa sono i piani di zona, se sanno come sono organizzati i distretti, se sanno cos'è la funzione 12 del bilancio, si tratta di dare una giusta scossa a chi ha avuto voglia di candidarsi e di portare un bene alla propria comunità. E tra elezioni comunali ed elezioni europee siamo al rush finale della campagna elettorale, i big scendono in campo, Salvini nel Veronese questa mattina, ieri sera nel Vicentino, oggi prima nel Veneziano e poi soprattutto nella Marca il leader di Fratelli d'Italia Giorgia Meloni, che tra i tanti temi ha toccato anche quello molto sentito qui in Veneto ovviamente, quello dell'autonomia. Mi pare che l'autonomia non stia andando né avanti né indietro, continuano a parlarne, sono mesi che dicono si farà fra 3 mesi, fra 2 mesi, fra un mese, oggi Di Maio dice che non ha mai letto un testo, non so neanche se sia mai stato scritto, direi che non la farà questo governo. Governo Lega 5 Stelle che all'indomani del voto del 26 maggio Giorgia Meloni, leader di Fratelli d'Italia, conta di mandare a casa per dare vita a un esecutivo di centrodestra con gli alleati storici e lo fa forte di un consenso crescente, non a caso nel partito hanno trovato posto negli ultimi mesi nomi come Remo Sernagiotto, Elisabetta Gardini, Elena Donazzan. Noi siamo diventati una realtà estremamente attrattiva, negli ultimi mesi abbiamo aggregato una cosa come 800 amministratori su tutto il territorio nazionale, perché siamo un movimento coerente, siamo un movimento che è rimasto sempre saldamente nel campo del centrodestra, noi non abbiamo fatto i patti col PD, non abbiamo fatto i patti con i 5 Stelle, siamo anche molto concreti, nel senso che rispetto a tante promesse faraoniche che fanno gli altri siamo stati magari più oculati, ma questo significa anche che poi sono tutte promesse che non vengono tradite, siamo impegnati a ricostruire il centrodestra, il nostro grande obiettivo si sa è costruire un grande movimento sovranista e conservatore, un secondo grande movimento del centrodestra, alleato ma distinto della Lega, per poter riportare queste idee al governo. Meloni arriva a Preganzioli in una sala strapiena di candidati, sì, ma anche di semplici sostenitori, dall'adolescente al pensionato. Parte l'inno d'Italia, il tempo non è molto e lei tocca i temi principali. In Europa dice vogliamo cambiare tutto, difendere a testa alta gli interessi nazionali in materia economica ma anche culturale e sociale. Propone l'assegno di maternità europeo contro il calo demografico, attacca i finti europeisti, lancia i candidati per l'Europarlamento e i comuni da Preganziola a Mogliano, da Carbonera a Paese. Riceve in regalo fiori ma anche del parmigiano con impresso il suo nome e un paio di scarpe tricolori realizzate apposta per lei. Prima di andar via strette di mano, foto e una stoccata ad Alessandra Moretti del Partito Democratico che ha minacciato di denunciare lei e Salvini per la fake news ormai famosa delle tendine al cimitero. Alessandra Moretti è una personalità curiosa, nel senso che io mi sono limitata a pubblicare una sua intervista, quindi Alessandra Moretti non dovrebbe denunciare me, probabilmente dovrebbe denunciare il sindaco che ha dovuto difendere per una idea così stupida, questo è il problema, è lei che l'ha difesa, io ho solo pubblicato il fatto che lo avesse fatto. Ancora la politica e i contrasti, braccio di ferro non solo sull'autonomia tra Lega e 5 Stelle, anche sulle grandi opere. C'è anche un contrasto, come sappiamo, 5 Stelle Lega sul tema della pedemontana. Intanto il governatore Zaia si dice pronto ad andare in procura contro chi calunnia la sua giunta proprio riferendosi a questa opera. Il ministro delle infrastrutture Toninelli, in una risposta alla deputata leghista Silvia Covolo, ha scritto che per la pedemontana veneta prima o poi bisognerà finalmente avere aperto il tratto a Breganze, in tempi brevi, ma quanto? Non si sa. Brevi, scrive, è dall'inizio dell'anno che i tempi di apertura brevi di quel tratto, già pronto, dovrebbero essere appunto pronti. Manca l'integrazione tra i pesaggi. Stiamo parlando di un software, non di roba da NASA. Insomma, mettere d'accordo un casello con l'altro, altro che tempi brevi. Abbiamo avuto troppa pazienza, dice la Covolo, ma soprattutto lo dice il presidente della regione Zaia, che non le manda a dire neppure sul fronte degli attacchi sulla gestione della pedemontana apparsi sui social. Se c'è qualcuno che ha qualcosa da dire, invece di fare video o post su Facebook anonimi, vada in procura. In procura a noi piace andare, così discutiamo in procura. Ricordo che poi c'è anche reato di calunnia se si denuncia uno per niente, solo per fare. Lo dico semplicemente perché a me spiace che si faccia credere ai cittadini che c'è un branco di delinquenti in giro.
Noi abbiamo coinvolto tutte le istituzioni dello Stato, dalla Corte dei Conti all'Autorità Nazionale Anticorruzione, all'Avvocatura dello Stato, e ho nominato come commissario della Pedemontana, pensi, non lo si dice mai, il vice avvocato generale dello Stato, l'avvocato Marco Corsini. E ora il reddito di cittadinanza, perché in Veneto sono state erogate le prime cosiddette card. Padova, al primo posto per le richieste, segue Treviso. Prime 500 RDC card erogate in Veneto sulle 3.064 famiglie che l'avevano richiesto attraverso i CAF della CGIL. Le richieste delle province sono state più basse di quello che prevedevamo, comunque a oggi sono state lavorate per il Veneto circa 5.000 pratiche, di cui il 60% sono state con esito positivo. Quindi stiamo parlando di circa 3.200 persone che dovrebbero ricevere la card, una parte l'hanno già ricevuta, una piccola parte, il resto le riceverà nei prossimi mesi. La maggior parte delle domande accolte arriva da Padova, seguono Treviso, Rovigo, Verona, Vicenza, Venezia penultima e Belluno. Se la richiesta del reddito di cittadinanza corrisponde al grado di povertà dovrebbe essere così. Poi ci sono tante dinamiche in Veneto che hanno mosso le persone, perché non tutti hanno fatto richiesta anche se ne avrebbero avuto diritto. E questo perché? Beh, questo deriva da un fatto culturale, nel senso che è un marchio di povertà, non tutti hanno accettato questa cosa. E poi c'è il rischio dei controlli, e quindi che ci sia il penale in caso di dichiarazione falsa, diciamo, è abbastanza disincentivante. E poi teniamo conto che c'è sempre chi può avere reddito di cittadinanza perché lavora completamente in nero, quindi privo di reddito, e i controlli avrebbero potuto metterlo in difficoltà. Le assegnazioni iniziali erogate a partire dallo scorso 27 aprile hanno un valore tra i 100 e i 370 euro, ma ce ne sono anche da 40 e 50 euro, cifre che hanno suscitato una certa delusione perché gli aventi diritto erano convinti di ricevere i 780 euro di massimale sul quale era stata impostata la campagna elettorale dei pentastellati, ma la cifra cambia a seconda di molte variabili. I vincoli di legge per avere il diritto sono così complessi che molte persone ovviamente non rientravano dentro queste caratteristiche. Solo avere i 6.000 euro di deposito bancario francamente ha fatto una cernita molto più forte rispetto a quella che si pensava. Torniamo adesso a parlare del Gay Pride che torna il 29 giugno a Treviso. Ieri sera a 20:10 la candidata alle europee del Popolo della Famiglia Carla Condurso ha commentato così il via libera per molti inaspettato di Casugana. È un problema dal punto di vista politico perché ci aspettavamo che questo sindaco si smarcasse dalla precedente amministrazione, lo aveva anche accennato, lo aveva fatto capire, per cui eravamo convinti. Adesso dai giornali pare che la legittimazione possa venire direttamente da lui, dal comune, sì, dalla sua giunta? Senza patrocinio, ma dice non... Chi dice senza? Ancora non è certo, e su questo punto infatti noi ci siamo sbilanciati, abbiamo scritto al sindaco, abbiamo fatto un comunicato stampa, aspettiamo la sua risposta. Ovviamente noi siamo contrari, non abbiamo nulla in contrario alle persone che hanno un orientamento sessuale o un altro orientamento, non è quello, anche in questo tema. Non è l'orientamento sessuale il punto sul quale noi ci fondiamo, non è questo, ma la trasmissione di una certa immagine nel centro cittadino a fronte di minori, a fronte di famiglie, non ci pare la cosa migliore da tutelare, da affrontare come amministrazione comunale. Ci sono tanti altri problemi di cui occuparsi. Perché occuparsi di questo? Perché non dare un segnale forte? Perché non dare una soggettività politica un po' più, possiamo dirlo visto che siamo in campagna elettorale, un po' più aggressiva, un po' più determinata? Bisogna per forza essere quasi come quelli di prima? Se mi è consentito un termine, mi è venuto proprio leggendo i giornali, leggendo questa storia, mi pare che siamo una società liquida e una politica altrettanto liquida, cioè che non si distingue. Pochissimi istanti di pubblicità, torniamo subito.
Rieccoci in studio in diretta il telegiornale di Treviso per parlare di migranti. Ha fatto discutere, dibattere le conseguenze del decreto sicurezza che ha tagliato i fondi per l'accoglienza, costringendo al ritorno di molti migranti nelle cosiddette negli hub, nelle ex caserme. Alcuni di loro però invece hanno trovato un'altra sistemazione, con l'apertura di una casa per migranti grazie al centro sociale Django. Nel centro sociale Django parte il progetto di residenzialità per migranti. Dall'idea del dormitorio Caminantes, che era stato aperto per offrire un tetto ai senza dimora in situazioni di emergenza, il centro sociale ha deciso di passare ad una casa alloggio rinnovata da cima a fondo per dare ospitalità ai rifugiati. In questa casa gli ospiti potranno rimanere per un periodo di accompagnamento tra i 6 e gli 8 mesi. 5 persone che vivevano e vivono sulla strada perché sono state espulse dal sistema di accoglienza per le varie motivazioni che ben conosciamo, in primis il decreto sicurezza, adesso hanno la possibilità di abitare all'interno di Caminantes. Questo perché siamo convinti che la casa sia il primo passo per poter uscire dalla possibilità di diventare la cosiddetta marginalità. I primi inquilini sono 5 migranti del Gambia tra i 23 e i 30 anni, tutti richiedenti asilo che fuggono dalle guerre e godono della protezione internazionale. Qua io sono molto contento. E cerchi un lavoro qui in Italia? Sì, prima sto lavorando lavoro chiamata 3 mesi, dopo ho fatto corso di agricoltura. 4 di questi migranti erano alloggiati da lungo tempo nell'ex caserma Serena. Uno di loro, che era ospitato presso una cooperativa, dopo l'approvazione del decreto sicurezza era destinato a rientrarci. Ora tutti e 5 potranno vivere insieme in piena autonomia. Con orgoglio ed emozione 2 ospiti ci conducono all'interno della casa completamente ristrutturata, con un nuovo impianto di acqua e luce, un bagno e una nuova cucina. Nella camera da letto uno di loro ha affisso disegni di foto e un'immagine dell'Africa stilizzata. Il progetto punta a fare in modo che chi vive all'interno della struttura possa nel più breve tempo possibile essere nelle condizioni di uscire, avere una casa propria ed un lavoro. Nel frattempo gli ospiti avranno la possibilità di frequentare dei corsi di formazione e lavoro e di lingua italiana. Una scoperta straordinaria all'Archivio di Stato di Treviso. Faccio ego Marcus Paolo Condam Filius Nicolai Paolo de Confinio Sancti Ioannis Crisostomi. Eccola la preziosa pergamena datata 1320, è un atto notarile che fa riferimento al saldo di un prestito contratto da un certo Pietro da Canal nei confronti della famiglia di Marco Polo, ed il Marco Polo citato pare essere proprio l'esploratore veneziano tra i più celebri viaggiatori di tutti i tempi. È una scoperta straordinaria, quella effettuata nelle scorse settimane da una studentessa di Ca' Foscari impegnata in uno stage all'Archivio di Stato di Treviso. È stata ritrovata durante lo stage dalla studentessa Giulia Amigo una pergamena che ho potuto verificare riferirsi effettivamente a Marco Polo. Durante il lavoro di digitalizzazione del registro manoscritto dell'abate Luigi Bailo, la giovane studentessa ha scoperto il riferimento alla pergamena, redatta il 16 novembre del 1320 dal notaio Spinelli su richiesta appunto di Marco Polo. È importante innanzitutto per la sua rarità, perché si tratta di uno dei pochi documenti riconducibili a Marco Polo conosciuti e conservati dagli archivi di Stato, e poi perché si tratta di una quietanza, ovvero della quietanza che Marco Polo fa a certo Pietro da Canal, residente a Candia, ovvero nell'isola di Creta, per un prestito da questi ricevuto. Un documento che potrebbe quindi gettare nuova luce sulla vita e la figura del famoso viaggiatore veneziano, scoperto grazie all'intuizione di una studentessa e al prezioso lavoro di inventario effettuato tra fine 800 e primi 900 dall'abate Luigi Bailo e contenuto nel fondo diplomatico. In questo momento l'Archivio di Stato sta appunto facendo un'attività di ricognizione e riordino del fondo diplomatico e di trascrizione digitale dell'inventario Bailo per poter mettere a disposizione di tutti gli studiosi questo preziosissimo strumento di ricerca che consentirà certamente di fare altre interessanti e piacevoli scoperte. E ora Codica di Sant'Urbano con una esercitazione di protezione civile.
scenario era quello di un incendio e l'apparato di soccorso è esattamente lo stesso che si muoverebbe in caso di una reale emergenza. Resterà di certo impressa nella mente degli studenti della scuola media Tiziano Vecelio di Bodega di Sant'Urbano l'esercitazione organizzata dalla Regione e dalla Protezione Civile nell'ambito del progetto Scuola Sicura Veneto. In campo Vigili del Fuoco, su M118, Protezione Civile e Carabinieri. Queste esercitazioni hanno una duplice valenza. Per un verso servono a testare il sistema di intervento da parte di tutti gli enti preposti al soccorso. L'altra valenza fondamentale è quella, di insegnare agli insegnanti e ai ragazzi, insegnare comportamenti virtuosi, imparare in tempo di pace per poter poi saper intervenire nel caso in cui dovesse verificarsi davvero un'emergenza. L'allarme, l'evacuazione della scuola, quindi il recupero dei feriti. Queste iniziative promosse dalla Regione Veneto e da tutti i soccorritori sono sicuramente utili. Sono certa che i ragazzi, ma non solo, faranno tesoro di questa esperienza e che la porteranno a casa, quindi avranno modo di raccontare ai loro genitori, ma anche a chi conoscono, l'esperienza fatta oggi e ne faranno tesoro sicuramente. Inutile dire che ad impressionare maggiormente i ragazzi sono stati elicottero, autopompe e strumenti impiegati dai soccorritori. A me piace la meccanica e queste cose, quindi vedere come funzionava tutto nelle autopompe, quanto erano grandi le cisterne, qual era la pressione dell'acqua, come si faceva la schiuma, tante di queste cose erano molto interessanti. È stato molto bello questa esperienza, da tempo che aspettavamo, già da ottobre l'avevano programmata. È stato molto bello, anche non mi era mai capitato di una cosa del genere. Cosa ti è piaciuto di più vedere qua dei mezzi? L'atterraggio dell'elicottero. È un vantaggio soprattutto per delle persone che magari stanno molto male e ci sono dei mezzi che non possono andare a salvarli e per fortuna c'è questo mezzo di trasporto che può essere di aiuto. È stata interessante perché ci può anche servire di lezione nella nostra vita. Davide Nava dei Verdi e Fausto Pozzebon della Sinistra, fra pochissimo con Ferdinando Avarino a 20:10. Noi ci fermiamo qui, arrivederci. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Ben ritrovati al meteo di Antenna 3. La primavera fa un po' fatica ad esplodere. Sulle nostre regioni la giornata di mercoledì 15 maggio sarà grigia e a tratti instabile. Nel dettaglio sul Veneto il cielo risulterà molto nuvoloso e spesso coperto con qualche piovasco sparso al mattino, sarà più asciutto invece nella seconda parte della giornata. Temperature minime tra 8 e 11 gradi, massime comprese invece tra 14 e 16 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la giornata risulterà perturbata sin dal mattino, con cielo molto grigio e con precipitazioni piuttosto frequenti. Temperature minime tra 8 e 10 gradi, massime comprese invece tra 13 e 15 gradi. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige. Poche novità, il cielo sarà nuvoloso ma in genere senza precipitazioni degne di nota associate. Temperature minime tra 8 e 9 gradi, massime in lieve aumento e anche piuttosto gradevoli, comprese tra 20 e 21 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.